Stanno rientrando in queste ore le salme degli italiani caduti nell'attentato in Bangladesh, fra loro i friulani Marco Tondat e Cristian Rossi, ad attendere il capo dello Stato, domani le autopsie. Ha sollevato un vespaio il piano antiprofughi stilato dal neosindaco di Pordenone. C'è chi apprezza la mossa del sindaco e chi, come la sexy prof Anna Ciriani, accusa il suo omonimo di oscurantismo. Scontro fra un'auto e un camion fra Latisana e San Giorgio di Nogaro, una vittima e 2 persone gravemente ferite. Dopo l'incidente i 2 mezzi sono andati a fuoco, le code hanno raggiunto i 16 km. Mentre in 400, in rappresentanza dei comitati referendari le popolazioni di Capoformio e Pasian di Prato spingono perché si realizzi al più presto la tangenziale sud, un'operazione per la quale si attendono risposte da oramai 40 anni. Si intensificano i controlli in Spagna sul triangolo di società in mano ai Pozzo. Secondo il fisco spagnolo il sistema sarebbe capo a una holding lussemburghese e avrebbe permesso di sottrarre in 5 anni 200 milioni di euro al fisco. Signore e signori, buonasera e grazie come sempre per aver scelto l'informazione di Telefriuli. È previsto dunque per questa sera il rientro in Italia delle salme delle vittime dell'attentato di Dacca, tra cui 2 friulani Marco Tondat e Cristian Rossi, come annunciato ieri a margine del vertice sui Balcani a Parigi dal ministro degli esteri Paolo Gentiloni. L'aereo con a bordo le salme delle 9 vittime italiane arriverà all'aeroporto di Ciampino a Roma tra pochi minuti. Le salme, dopo l'omaggio dei parenti e del presidente Mattarella, saranno accolte al Policlinico Gemelli per le autopsie. Il volo di Stato ha lasciato Dacca questa mattina, poco dopo le 8 italiane, a bordo anche il vice ministro degli esteri Mario Giro in rappresentanza del governo e il capo dell'unità di crisi Claudio Taffuri. La seduta odierna del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia si è aperta con il ricordo dei 2 friulani morti a Dacca, osservando un minuto di silenzio con enorme tristezza. Oggi ricordiamo Cristian Rossi e Marco Tondat, ha detto il Presidente del Consiglio Franco Jacob, 2 corregionali come ce ne sono migliaia in tutto il mondo che lavorano per espandere le loro attività imprenditoriali o alla ricerca di nuove opportunità, figli di una terra che è orgogliosa di loro e alla quale rimangono sempre profondamente legati. Alla tristezza per ciò che è accaduto ai nostri 2 corregionali, ha continuato Jacob, mi sento di aggiungere lo sgomento per l'ennesimo atto di barbarie feroce, insensato, che non può avere alcun tipo di giustificazione, una strage che ci angoscia perché ha avuto ancora una volta come obiettivo persone innocenti. Il Consiglio regionale si stringe alle famiglie dei 2 friulani e alle loro comunità, a coloro che li hanno conosciute e a loro hanno voluto bene. Tutti noi li piangiamo, ma è proprio in questi momenti come questi che dobbiamo essere anche forti e moltiplicare l'impegno e gli sforzi per estirpare questo cancro e vincere questa sfida di civiltà. Maggiori controlli non solo alle frontiere ma anche sulle comunità islamiche già presenti sul nostro territorio è la richiesta drastica di Massimiliano Federiga, capogruppo della Lega Nord alla Camera, che interviene sulla strage di Dacca. Prima di tutto ovviamente esprimo la vicinanza del gruppo parlamentare della Lega Nord alle famiglie delle vittime, in particolar modo a quelle italiane e specificatamente alle famiglie di Marco e Cristian, miei conregionali che hanno perso la vita durante l'attacco assassino dell'estremismo islamico a Dacca. Però adesso non è il momento delle lacrime, ma serve reazioni, serve una reazione concreta da parte della comunità internazionale, da parte del governo italiano. È inaccettabile che per una bieca tolleranza a tutti i costi si sia nella sostanza permesso l'espandersi del fondamentalismo islamico sia in quei paesi sia in Europa. Servono controlli, serve una moratoria sulle moschee, serve il blocco dei confini rispetto all'ingresso di immigrati clandestini, serve un controllo a tappeto verso tutte le comunità islamiche. Solo in questo modo si potrà garantire sicurezza e futuro ai nostri cittadini. Bangladesh osservato speciale dopo i tragici fatti accaduti nella capitale venerdì scorso. La Farnesina parla apertamente del rischio concreto di ulteriori atti ostili e raccomanda ai connazionali che si trovano nel paese prudenza. Il massacro di Dacca, in Bangladesh, in cui sono morti anche i friulani Cristian Rossi e Marco Tondat, ha scosso l'intero paese. Ieri l'arresto di 4 persone, tra cui Asnat Karim, il professore universitario che alcune telecamere avrebbero riprese mentre fumava in terrazza con i membri del comando.
Si indaga insomma per fare luce sul massacro e la Procura di Roma quasi certamente chiederà di avere copia degli atti dell'inchiesta, anche per fare chiarezza sugli obiettivi del comando. La Farnesina, che segue costantemente l'evolversi delle indagini, infatti, parla chiaramente del rischio di ulteriori atti ostili, in considerazione della presenza nel paese di formazioni di ispirazione jihadista. L'ultimo gravissimo episodio di venerdì fa seguito ad altri 3 attacchi contro stranieri che hanno avuto luogo nel 2015. La Farnesina raccomanda quindi ai connazionali presenti a Dacca e nel resto del paese un comportamento vigile e prudente, in particolare nei luoghi abitualmente frequentati da stranieri, e di limitare gli spostamenti. Sconsigliate anche le zone di frontiera e alcuni quartieri della città, tra cui l'area universitaria nella zona sud. La Farnesina inoltre consiglia di tenersi costantemente aggiornati sulla situazione di sicurezza nel paese dai media locali e dai siti internet. Il piano profughi varato ieri dalla giunta Ciriani a Pordenone, che prevede tra gli altri provvedimenti anche il blocco del wifi gratuito in città, ha sollevato un vespaio. Chi elogia il sindaco e chi lo taccia di oscurantismo. E anche la sexy prof, omonima del primo cittadino, esprime la sua contrarietà. Ciriani contro Ciriani. Non è un nuovo film pordenonese, ma la querelle di queste ore tra Alessandro, neosindaco di Pordenone, e Anna, la sexy prof che si era candidata alle comunali con la lista Rebalton, salvo poi fare un passo indietro. Il motivo del contendere è uno dei provvedimenti contenuti nel piano profughi ideato dal primo cittadino, quello che bloccherà e rimodulerà il wifi gratuito in città. La Ciriani su Facebook ha commentato con un video la notizia. Io sono una cittadina che paga regolarmente le tasse al comune e allo Stato e qua mi spengono il wifi, ma il wifi serve anche a noi, non serve solo ai profughi. Se spegnete il wifi, tutti i giovani di Pordenone, gli uomini che lavorano, le persone che hanno questa possibilità, che siamo andati avanti, che possiamo avere il wifi gratis in città e nei punti cruciali delle città, ce lo tolgono. No, non è giusto che accada questo, non sono d'accordo, anche perché guardate, i profughi, anche se gli togliete i wifi, lo stesso stanno nelle piazze, lo stesso stanno nei giardini, sulle altalene dei bambini, lo stesso dove volete che vadano. Non solo Anna ha dimostrato la sua contrarietà, anche le opposizioni hanno attaccato il neosindaco tacciandolo di oscurantismo, ma Alessandro Ciriani tira dritto, sostenuto da molti cittadini che hanno espresso ringraziamento per il provvedimento preso. Chi non ha fatto niente quando poteva, almeno abbia la decenza di tacere, tuona il sindaco. Non so se i provvedimenti che ci apprestiamo a varare saranno o meno risolutivi, ma almeno, dopo una settimana dall'insediamento, ci stiamo provando. Potenziamento dei controlli del personale di vigilanza, lavoro volontario per 50 profughi, sospensione temporanea e sperimentale del wifi, nuove iniziative commerciali e culturali per le piazze. Stiamo tentando di restituire parchi e piazze alle loro funzione naturale, che di certo non è quella del bivacco, conclude Ciriani. Se questo produrrà dei disagi momentanei, come per il wifi, ce ne scusiamo, ma speriamo che si comprenda la necessità di una collaborazione di tutti per arginare un fenomeno così complesso. Il Consiglio regionale blocca il referendum per l'abrogazione della legge sul riordino sanitario e successivamente boccia l'ammissibilità del referendum per l'abrogazione di alcune disposizioni riguardanti le UTI. L'Assemblea regionale si è espressa con 25 voti contrari di PD, Cittadini e SEL, con l'eccezione del consigliere Pustetto che ha votato sì. Così i voti favorevoli sono stati complessivamente 22, espressi anche da Forza Italia, Movimento 5 Stelle, Nuovo Centrodestra, Autonomia Responsabile, Gruppo Misto, FDAN e Lega Nord. In un ordine del giorno della maggioranza sono state delineate le ragioni dell'inammissibilità in considerazione che la proposta non soddisfa il requisito della competenza del quesito. Nemmeno il referendum propositivo per un diverso assetto della regione ha ottenuto l'avallo del Consiglio regionale. Sono stati infatti 25 no all'ammissibilità PD, Cittadini e SEL, mentre a favore si sono espressi in 20 Forza Italia, Movimento 5 Stelle, NCD, FDI, AN, AR, GM e Lega Nord. Sono molteplici le criticità di carattere giuridico sulla proposta di referendum propositivo che chiede un diverso assetto istituzionale del Friuli Venezia Giulia con 2 province, Friuli e Trieste, dotate di capacità legislativa sul modello di Trento e Bolzano in Trentino Alto Adige. Un referendum propositivo, in analogia a quanto disposto per quello abrogativo, non può avere a oggetto un testo di legge sostanzialmente costituzionale come nel caso in esame. I lavori del Consiglio regionale riprenderanno domani mattina alle 10 con la question time, cui seguirà l'esame del disegno di legge sulle attività estrattive che impegnerà l'Aula per l'intera giornata. In piazza Trieste sventolano l'Aquila e la Labarda. 400 persone in rappresentanza dei comitati referendari hanno manifestato davanti alla sede del Consiglio regionale la volontà di essere uniti nella salvaguardia del territorio.
Oggi è stata negata la democrazia al popolo ed è stato negato il voto, un atto esclusivamente politico. Così si esprimono i rappresentanti dei comitati referendari che considerano un autentico autogol la negazione della ricerca della volontà popolare. La battaglia sarà sempre più aspra, affermano, e noi sul territorio faremo conoscere i nomi di chi ha votato contro. In ogni caso continueremo a coinvolgere maggiormente i cittadini. Questa è solo una battuta d'arresto. Non si arrendono dunque i comitati referendari, sanità, unioni territoriali e province autonome del Friuli e Trieste, che in mattinata si erano riuniti in piazzale Oberdan nel capoluogo giuliano per dare vita a una manifestazione di protesta in attesa delle decisioni del Consiglio regionale sull'ammissibilità dei quesiti proposti dopo la bocciatura dell'ufficio di presidenza. Nonostante la risposta negativa da parte della Regione, i referenti dei comitati si sono dichiarati soddisfatti per la presenza in piazza di almeno 400 persone, con una decina di corriere giunte da tutta la Regione, con in testa i sindaci dei comuni d'appartenenza, come nel caso di Grado, Gemona, Gorizia e Rivignano Teor. Impedire lo svolgimento dei referendum è stata una gravissima decisione politica e non tecnica, antidemocratica e contro il popolo, riferisce il sindaco di Rivignano Teor Mario Anzil, portavoce del comitato Tutti per i Friuli. Per parte sua Claudio Polano del comitato per la salvaguardia dell'ospedale di Gemona ha sottolineato che la manifestazione di oggi a favore del referendum e quindi della democrazia, della sovranità popolare, della libertà e della dimostrazione che il cittadino partecipa a iniziative a favore del proprio territorio. Lo evidenziano le bandiere che hanno sventolato in piazza dalle 9 del mattino, non solo l'Aquila del Friuli, ma anche la Labarda di Trieste. La maggioranza ha votato compatta contro l'ammissibilità del quesito referendario sull'abrogazione della legge di riforma sanitaria e esclusione del consigliere di SEL Pustetto. Il Consiglio regionale ha bocciato il referendum per l'abrogazione della legge sul riordino del sistema sanitario. 26 consiglieri che si sono espressi per l'inammissibilità dei quesiti referendari con la maggioranza compatta, PD, Cittadini, SEL e Giovanni Barillari del gruppo misto. 20 voti per l'ammissibilità dei quesiti sono stati espressi dai consiglieri d'opposizione, Forza Italia, Autonomia Responsabile, Movimento 5 Stelle, Fratelli d'Italia e AN, gruppo misto, ai quali si è aggiunto il consigliere di maggioranza Stefano Pustetto di SEL. I due consiglieri, Colautti e Carnielutti del nuovo centrodestra, non hanno partecipato al voto. La proposta referendaria era stata chiesta da 2.559 cittadini attraverso 9 comitati. Motivazioni politiche e giuridiche fino alle considerazioni sul fatto che sia doveroso dar voce ai cittadini affinché si esprimano su un tema delicato come la sanità hanno animato il lungo dibattito in aula. E proprio dall'analisi degli aspetti giuridici il consigliere di SEL Pustetto è arrivato alla valutazione politica. Non ci si può lamentare perché i cittadini non vanno a votare se quando lo chiedono direttamente non viene data loro la possibilità di esprimersi alle urne. I partiti devono permettere il voto anche quando non condividono il quesito e devono spendersi per condizionare e orientare il voto, ma non impedirlo. È di un morto e 2 feriti il bilancio dell'incidente stradale avvenuto questa mattina alle 10:30 lungo l'autostrada A4 nel tratto fra Latisana e Portogruaro in direzione di Venezia. A perdere la vita, secondo quanto riferito dai soccorritori, il conducente dell'auto con a bordo altre 2 persone rimaste ferite che ha tamponato un auto articolato che ha poi preso fuoco. Entrambi i mezzi sono stati completamente carbonizzati dal rogo. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Latisana, San Vito, Lignano, Portogruaro e Mestre con 5 mezzi antincendio e 20 operatori che hanno spento il rogo e soccorso i feriti, presi in cura dai sanitari del 118 per essere poi portati in ospedale. Sul posto anche l'elicottero Drago 82 del reparto volo di Venezia. Inevitabili disagi alla circolazione con code che hanno raggiunto un massimo di 16 km. Le operazioni di messa in sicurezza del tratto, ripulito e riasfaltato, sono ancora in corso. Vedete proprio le immagini proprio dell'incidente del quale abbiamo riferito pochi istanti fa, con il blocco totale del traffico, almeno nei momenti appunto quando è stata scattata questa immagine. Una lite condominiale degenerata in una palazzina di Udine Sud, invece di venire alle mani, come è già capitato in questi giorni in altre zone del Friuli, uno dei 2 contendenti ha avuto, pensate, un'idea diversa. Al termine di un alterco ha riempito un sacchetto di escrementi e lo ha gettato attraverso la finestra della camera da letto dell'appartamento del piano di sotto, imbrattando la stanza del suo vicino. I familiari della vittima hanno chiamato le forze dell'ordine prima che la situazione degenerasse ulteriormente.
e ci sarebbe il mancato rinnovo della patente di guida alla base del gesto estremo di un 65enne che aveva intenzione di compiere. L'uomo, vistosi rifiutare la domanda per rinnovare la licenza di guida, è tornato a casa. La moglie ha annunciato le sue intenzioni suicide prima di dirigersi in auto verso il ponte di Pinzano. La donna ha avvisato le forze dell'ordine. Al loro arrivo sul ponte una pattuglia della Polstrada di Spilimbergo e una pattuglia dei Carabinieri di San Daniele hanno effettivamente trovato l'uomo nella sua auto, che anche a loro ha riferito il suo proposito. Dopo lunghi attimi di contrattazione, le forze dell'ordine sono riuscite a far desistere il 65enne, che ora verrà seguito dai servizi sociali. Campoformido e Pasian di Prato sollecitano la realizzazione della tangenziale sud. Da 40 anni le due comunità attendono risposte dalla Regione. Campoformido e Pasian di Prato sollecitano la realizzazione della tangenziale sud. Campoformido e Basaldella sono invivibili a causa del traffico, scrivono in una nota congiunta le due comunità, sottolineando che 28.000 veicoli al giorno, 2.000 veicoli nell'ora di punta sono insostenibili. Sono 40 anni che in Regione si parla di tangenziale sud. Durante tutte le campagne elettorali regionali degli ultimi decenni qualcuno ha promesso e poi mai mantenuto. Il presidente Illy nel 2006 a Campoformido promise di realizzare il tracciato. Si sono tenute da allora numerose assemblee a Campoformido con Regione, ANAS, comuni interessati e provincia per definire il tracciato, poi bloccato dal vincolo di Villaiobba-Zugliano. Nel mandato del presidente Tondo dal 2008 sono stati finanziati i soldi che mancavano. Ora ci sono oltre 150 milioni di euro fermi nelle casse della Regione. Qualcuno pensa che si tratti di una guerra tra comuni. Falso. I nostri cittadini, continua la nota, chiedono solo di poter vivere in sicurezza nei propri paesi, ma il traffico deve andare da qualche parte. Se la tangenziale sud si rivela impossibile, le due comunità chiedono di aprire un tavolo con Regione, comuni di Pasian di Prato, Campoformido, Basiliano e Lestizza per realizzare subito interventi alternativi che sono stati indicati da tempo, che risolvono e costano molto meno. Ma si faccia presto. Venerdì 8 luglio i rappresentanti delle due comunità affronteranno con i cittadini la questione in Sala Geatti alle 9. Sarà il Ministro dei Beni e delle Attività Culturali e del Turismo, Dario Franceschini, a tenere a battesimo domani alle 9:30 a Udine il nuovo nucleo tutela del patrimonio culturale dei Carabinieri. Il gruppo speciale dell'Arma, che avrà sede nella caserma di Viale 23 marzo, sarà competente per il Friuli Venezia Giulia e il Trentino Alto Adige. Oltre al Ministro, al taglio del nastro presenterà anche il generale Tullio Del Sette, comandante generale dell'Arma dei Carabinieri. Nell'occasione il Ministro e il comandante generale dell'Arma consegneranno all'Arcivescovo di Udine, Andrea Bruno Mazzoccato, 5 sculture in legno intagliato, dorato e policromo alla fine del XV secolo, rubate in una chiesa della provincia di Udine, recuperate il 1 luglio scorso a Torino proprio dal Comando Tutela del Patrimonio Culturale. Le produzioni del distretto del Coltello di Maniago dal 7 luglio saranno protagoniste nel centro di Pordenone nell'ambito delle attività di promozione della vetrina dell'artigianato e dell'enogastronomia cittadine. L'iniziativa, promossa dalla Camera di Commercio del Comune di Pordenone all'interno del progetto PISUS Pordenone in Rete. L'esposizione, che segue quella appena conclusa sul mosaico, metterà in mostra i coltelli più famosi prodotti dalle imprese maniaghesi. L'inaugurazione è fissata per le 21:30 del 7 luglio a Palazzo Montereale Mantica. Sarà la migliore occasione per celebrare il recente riconoscimento ottenuto dall'azienda Lion Steel di Maniago, vincitrice del premio per il miglior coltello del mondo attribuito dal Metamorphosis Blade Show di Atlanta, la più grande manifestazione fieristica mondiale del settore. La mostra, che rimarrà aperta fino al 29 luglio, intende ripercorrere i tanti successi del distretto che hanno contribuito alla fama di questa piccola area del Maniaghese nei 5 continenti. E adesso siamo pronti con la vignetta di Fernando Venturini. Mana mana, mana mana, mana mana. E adesso dovremo essere in collegamento con Alexis Sabot per alcune anticipazioni della puntata odierna di Telefriuli Estate. A te Alexis.
Sì, buonasera Daniele, buonasera ai telespettatori di Telefriuli. Come vedete siamo in esterna per la puntata di questa sera di Telefriuli Estate, in particolare ci troviamo nel Summer Garden della Fiera di Udine per una puntata all'insegna della musica, della danza. Verranno a trovarci i ragazzi della scuola Progetto Danza Spilimbergo con 3 esibizioni in diretta, poi naturalmente il martedì è sempre l'appuntamento fisso con le ricette estive di Annalisa Sandri, naturalmente tanti contributi e poi piano piano dalle 20:30 arriverà la gente che intervisteremo in diretta per sapere anche quali saranno le vacanze dei friulani, in diretta dal Summer Garden della Fiera di Udine dalle 20:30, ingresso Ovest per chi fosse interessato appunto a partecipare alla trasmissione. Grazie Daniele, a te, appuntamento alle 20:30. Grazie ad Alexis Sabot e a Paolo Bassi che si trova appunto sul posto per la diretta che vi ricordo inizierà alle 20:30. L'Udinese si intensifica in Spagna i controlli sul triangolo Granada, Udinese e Watford. La notizia lanciata dal portale OC Diario che sta già facendo il giro delle maggiori testate spagnole, tra le quali il Mundo Deportivo. Secondo il diario, la Unidad Central de Delincuencia Económica y Fiscal della polizia spagnola sta investigando Quique Piña per 2 presunti reati di evasione fiscale e riciclaggio di denaro. Secondo la UDEF, Piña era il gestore a livello sportivo e esecutivo di uno dei 3 club della famiglia di Gino Pozzo, ma per nessuno dei 3 club, Granada, Udinese e Watford, Gino Pozzo appariva in prima persona come proprietario. L'imprenditore italiano utilizzava prestanomi o società di comodo come azionisti di maggioranza per sostenere le proprietà dei 3 club e mettere 3 persone diverse come presidenti: Enrique Piña al Granada, Franco Soldati all'Udinese e Raffaele Della Riva al Watford. Le entrate generate dalle vendite di giocatori di Granada, Udinese e Watford andavano a confluire nella holding in Lussemburgo, collegata a sua volta ad altre 2 holding con sede nello stesso paradiso fiscale, che sono i veri proprietari dei 3 club di Pozzo. La struttura d'impresa, disegnata per gli avvocati della famiglia Pozzo, ha un facile modus operandi per commettere la presunta evasione d'imposta e riciclaggio di capitali: passare il 90% dei ricavi delle cessioni dei giocatori a questa società lussemburghese, la 15 SA, che diventa la proprietaria dei diritti economici dei calciatori. Brahimi è stato ceduto al club Oporto per 6,5 milioni di euro. Il Granada, grazie alla struttura messa in piedi dai Pozzo, ha ricevuto però solo il 10% della somma, cioè 650.000 euro, mentre il resto della somma e dei diritti del giocatore sono andati alla 15 SA. Secondo la UDEF, in questo modo, negli ultimi 5 anni sarebbero stati sottratti ben 200 milioni di euro al fisco. E nella pausa tra un allenamento e l'altro, in attesa della seconda seduta giornaliera, Cyril Theroux risponde su Instagram alle nuove voci uscite nella serata di ieri sul presunto pressing dell'Olympique Marsiglia nei suoi confronti. L'attaccante francese, accanto alla foto che lo ritrae durante l'allenamento di ieri, scrive: felice di essere tornato, concentrato sulla nuova stagione. Messaggio chiaro e diretto. Quindi questa è quanto afferma Cyril Theroux. Zlatko Kuzmanovic è un nuovo giocatore del Malaga, ma prima di iniziare la sua nuova avventura professionale in Spagna ha voluto lasciare su Instagram un messaggio di saluto e ringraziamento all'Udinese e ai tifosi friulani. Ciao a tutti i tifosi, mi volevo ringraziare per questi 6 mesi con voi, sono stato molto contento perché potevo giocare con questa grande squadra. In bocca al lupo per il futuro. Grazie per tutto. Quindi questo è il messaggio lasciato da Kuzmanovic. Bene, con queste notizie riferite all'Udinese appunto, io vi ringrazio come sempre per la cortese e fedele attenzione, vi rinnovo l'invito a seguire Telefriuli sin da subito, anzi continuate a seguirla, alle 20:30 c'è Telefriuli Estate. Buona serata e buon proseguimento, arrivederci.